standardo di ferro giovani lupi e signori del ferro alla battaglia zona c conquistata il nemico ha preso la zona zona b conquistata sei in vantaggio non mollare zona c persa hai conquistato la zona hai la zona di vantaggio hai conquistato la zona c i fuochi sono accesi trova la fredda e sbrana la la caccia è terminata zona c conquistata il nemico ha preso la zona il nemico ha preso la zona b zona b conquistata hai la zona di vantaggio zona c'è stato la zona sentiranno gli ululati e la paura la caccia è terminata la caccia è terminata zona c'è stato la zona il nemico ha preso la zona c zona B conquistata, due zone a voi zona A persa zona C conquistata zona di vantaggio è vostra zona B persa restano cinque minuti in ora ottima strategia zona B conquistata la zona di vantaggio è vostra zona C persa zona B persa l'Ulula potrebbe essere l'ultima cosa che sentire la caccia è terminata la caccia è terminata conquistata la zona A il nemico ha preso la zona B zona C conquistata due zone a voi zona A persa restano tre minuti continuate a incalzarli e vincerete hai conquistato la zona B due zone a voi non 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 Sono accesi. Trova la prede e sbranala. La vittoria è vicina. Conquistala. Un'altra caccia comincerà. Zona C. Conquistata. Hai conquistato la zona B. Sei in vantaggio. Non mollare. Ottimo combattimento. Ottima vittoria. Che il tuo coraggio sia d'ispirazione per tutti.